Correva presso poco l'anno zero, poco più. Tetrarca di Giudea era un discendente di Esaù. Tiranno assai malvagio, astuto e sanguinario. Faceva cagar sotto quasi tutto il circondario. Un giorno tre re magi che passavano di lì gli chiesero se sapesse dove fosse il nuovo re. Un piccolo neonato a grandi cose destinato. Non so nulla dell'infante, disse in tono conciliante. Però se lo trovate ripassate per di qua, così che possa anch'io felicitarmi con mamma. Erode, Erode, la fama ti precede per tutte le contrade, la gente si rinchiude temendo il tuo passaggio che è foriero di violenza, di vendette, di sventura, che terrore, che paura, che spavento, mamma mia. E i tre re magi che in fondo stupidi non erano, mangiarono la foglia dal sovrano e non tornarono. E dissero a Giuseppe: stai attento, cambia aria, vattene in Egitto te con tutta la famiglia, pensando che il marmocchio fosse ancora in Galilea, temendo una minaccia per la sua supremazia. Erode mise in campo la sua astuzia fantomatica e congegnò un sistema di complessità diabolica. Per attuare il quale lo stratega si servì dei servi più spietati e disumani che trovò. Erode, Erode, sei stato un poco rude, su tutte le contrade si abbattono le tue spade, hai fatto macellare inutilmente tutti i bimbi del reame, che disgrazia, che sciagura, ecco il re più pasticcione in assoluto che ci sia. Erode, Erode, è certo che ti rode per tutte le contrade, la gente ti deride, bastava che seguissi la cometa come i magi, la capanna di Betlemme avresti scorto tra le dune, appiccandovi le fiamme avresti tolto dalle palle San Giuseppe, la Madonna e il buon Gesù. Erode, mio prode, quest'ode si conclude, è vero che hai fallito, ma arriverà Pilato, lavandosi le mani, Gesù Cristo ha condannato e sotto sotto ci ha goduto l'arrogante saputello, ebbe infine il ben servito e sulla croce fu inchiodato, poi risorse, ma comunque da ste parti non si fece vedere più, mai più.